Ciao a tutti, potete sentire? Ok. Il mio nome è Milton e sono felice di essere qui stasera e poter condividere qualcosa della parola di Dio. Vorrei esprimere prima di tutto la mia gratitudine davanti a tutti voi per aver potuto far parte di questa preziosa Chiesa. Conoscervi tutti è stato per me, per noi, per mia moglie anche un grande privilegio. Io ringrazio a Dio e ringrazio anche a Marchino per essere stato un buon amico e per noi e un buon pastore per la nostra preziosa Chiesa. Amen. Oggi vogliamo parlare un po' sobre questo nuovo tema che si chiama la giusta motivazione per la missione, con base nel testo di Giovanni 21, di 15 a 17. Vorrei iniziare la riflessione di oggi con una domanda che probabilmente ci siamo già posti una volta nella nostra vita come servi di Dio. Qual è la nostra vera motivazione nel servire Dio? Quali azioni la nostra fede ci spinge a fare? Durante i miei 46 anni come cristiano ho incontrato innumerevoli persone che frequentavano la Chiesa con la motivazione sbagliata. Quello che ho potuto capire è che erano semplicemente in attesa di ricevere le loro benedizioni e quando non le hanno ricevute sono rimasti delusi. Ci sono qualche motivazione sbagliata che vorrei condividere. La prima motivazione sbagliata è aspettare una ricompensa. Molti servono Dio aspettandosi che Egli dia loro delle ricompense solo perché sono suoi servitori. Alcuni arrivano addirittura a pubblicare su social foto e messaggi di avvenimenti positivi, attribuendoli al fatto che frequentano la Chiesa, come se dicessero agli altri: venite in Chiesa se volete avere successo come me. Ovviamente questo non è un atteggiamento corretto, tantomeno servire a Dio con questa aspettativa, né mettere queste cose su social, perché potrebbe dare un messaggio sbagliato alle persone. Il cristiano che compie l'opera di Dio, motivato dalla prosperità che Dio può donargli, riporrà la sua speranza nelle ricompense terrene e nei beni materiali, contraddicendo così la essenza del vero Vangelo, che è puramente spirituale, salvezza, vita eterna. In altre parole, la motivazione del cristiano non dovrebbe essere centrata sulle cose materiali che Dio può dare, ma piuttosto su quello che Cristo ha già fatto per noi, donando la sua vita per salvarci. Naturalmente vogliamo migliorare la nostra vita ed è perfettamente normale voler prosperare e avere un buon lavoro, una bella casa, un buon matrimonio, una buona famiglia,
un futuro promettente, eccetera. Non possiamo però riporre nei nostri cuori questa speranza sbagliata, danneggiando così la nostra fede con interessi personali e materiali. Dio può o meno farci prosperare, e ciò non significa che Egli ami alcuni più di altri. Dobbiamo capire che Egli è sovrano e ha un piano perfetto per ognuno di noi. Siamo noi che dobbiamo cercare di comprendere la sua perfetta volontà per la nostra vita. Ma Gesù avverte: cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia, e tutte queste cose vi saranno date in più. Matteo 6, 33. Il nostro obiettivo nella fede dovrebbe essere cercare il regno di Dio e la sua giustizia, e non in benedizioni materiali, perché queste fanno parte delle altre cose vi saranno aggiunte. Motivazione sbagliata 2, egocentrica. Le motivazioni egocentriche sono molte, ma qui vorrei evidenziarne 2. Primo, motivazione basata grazie sorella, sul desiderio di dimostrare agli altri i propri talenti. 2, motivazione basata sulla competizione e sulla ricerca di incarichi nella Chiesa. Sembrano diversi, ma l'obiettivo di queste motivazioni è uno: ottenere il riconoscimento degli altri. Le persone spinte da queste motivazioni fanno di più per ricevere riconoscimento dagli uomini che per compiacere a Dio. In effetti, essi hanno bisogno di maturare il loro carattere. Il modo migliore è mantenere un cuore umile. Gesù ha combattuto questi atteggiamenti dei giudei che pregavano nelle piazze, facevano l'elemosina e digiunavano per farsi vedere dagli uomini. La nostra motivazione non dovrebbe dunque avere radici egocentriche. Motivazione sbagliata 3, la reattiva. Compiacere gli uomini e sfuggire alle paure. Il cuore di questa motivazione è l'avere più timore degli uomini che di Dio. Essa si manifesta in varie forme. Ad esempio, alcuni fanno tanti sforzi per tentare di compiacere gli altri, assumendo anche un atteggiamento reattivo e accondiscendente, per paura di esprimere la propria opinione e venire rifiutati, rimproverati o esclusi. Questa attitudine ha portato molti a vivere un cristianesimo di apparenze. Ecco perché molti cristiani hanno difficoltà ad evangelizzare e ad esprimere la propria fede. Pietro, il discepolo a cui Gesù ha affidato un ruolo molto prominente, ebbe questa esperienza negativa. Quando Gesù fu crocifisso, aveva paura dei giudei. Ma da questa paura Gesù può liberarci, e lo Spirito Santo può darci la forza
di testimoniare, proprio come avviene nella vita di Pietro. L'Apostolo Pietro fu uno dei discepoli più importanti al tempo di Gesù, e la sua esperienza con Gesù in questo ambito può insegnarci una lezione significativa. Vorrei fare un piccolo riassunto del percorso di vita di Pietro nei 3 anni e mezzo di ministero apostolico con Gesù, prima di leggere il nostro testo di riferimento. Gesù sapeva che Pietro era un semplice pescatore, un uomo senza molta cultura, ma lo chiamò comunque e gli diede una missione: essere pescatore di uomini. Pietro era molto impulsivo, instabile e sperimentava quotidianamente alti e bassi emotivi. Così Gesù lo discepolò, lo addestrò, poi cominciò a divenire una grande trasformazione nella sua vita e si trasformò in un uomo di Dio, saggio, incrollabile, fedele, resistente, risoluto, pieno di Spirito Santo. Pietro fu testimone di innumerevoli miracoli, dalla trasformazione dell'acqua in vino alla moltiplicazione dei pani e pesci. Fu testimone di moltissimi miracoli di guarigioni. Camminò perfino sulle acque con Gesù. Fu sul monte dove poté vedere la trasfigurazione di Gesù. Ma Pietro non è stato molto coerente. Ha avuto i suoi alti e bassi. Una volta dichiarò che Gesù era il Cristo, il figlio del Dio vivente, e Gesù approvò questo dicendo che era stato il Padre a rivelarlo. Quindi Pietro era al culmine. Il momento successivo consigliò a Gesù di rinunciare a morire sulla croce, e per questo sentì Gesù dirgli con disapprovazione: allontanati da me, Satana. Allora ebbe il suo momento più basso. Questo era Pietro. Un altro momento simile, Pietro non voleva permettere a Gesù di lavargli i piedi, e allora Gesù disse che se non gli avesse lasciato lavare i piedi, neanche lui avrebbe avuto niente a che fare con Gesù. Allora Pietro chiese subito a Gesù di lavargli le mani e anche la testa, ma Gesù rispose che bastavano i piedi. Infine, Pietro dichiarò che sarebbe andato con Gesù fino alla morte, ma poi Gesù disse che lo avrebbe rinnegato 3 volte prima che il gallo cantasse, e così è successo. E in questo stesso momento, in Luca 22:32, Gesù rinnova ancora una volta a Pietro il suo mandato, dicendo: quando ti sarai convertito, conferma i tuoi fratelli, mostrando dunque a Pietro di essere in processo di trasformazione. Ma dopo aver rinnegato Gesù, dopo la sua morte e resurrezione, Pietro ricevette 3 visite di Gesù risorto. La prima nella stessa domenica in cui il Signore è risorto.
Lui, Pietro e gli altri discepoli erano in casa con le porte chiuse per paura dei giudei. Alla seconda visita, la domenica successiva, Pietro e gli altri discepoli erano di nuovo a casa con le porte chiuse. Queste prime due visite di Gesù a Pietro non sono bastate a risollevarlo dal momento di tristezza. Pietro e gli altri discepoli avevano paura dei giudei. I loro occhi erano concentrati sulle circostanze e non su Dio. Perché ho voluto citare questi piccoli passaggi della vita di Pietro? Per capire un po' meglio che, essendo Pietro ancora in via di trasformazione, restava ancora nella prospettiva delle cose umane, pensando allo stesso modo dei suoi contemporanei. Arrivava a pensare che Gesù non avrebbe avuto bisogno di morire e che il regno di Dio dovesse essere qualcosa di visibile. E poiché ciò che Pietro immaginava riguardo il regno di Dio non si è realizzato, si è scoraggiato. Mancava qualcosa nella vita di Pietro per superare quella difficoltà emotiva. Gli mancava il coraggio per continuare. Ora, era come una piccola piuma al vento che si lasciava trasportare dalle circostanze. Perché? Cosa stava succedendo a Pietro? Diamo ora una occhiata al nostro testo di Giovanni 21, 15 a 17. Quando ebbero fatto colazione, Gesù disse a Simon Pietro: Simone di Giovanni, mi ami più di questi? Egli rispose: Sì, Signore, tu sai che ti voglio bene. Gesù gli disse: pasci i miei agnelli. Gli disse di nuovo, una seconda volta: Simone di Giovanni, mi ami? Egli rispose: sì, Signore, tu sai che ti voglio bene. Gesù gli disse: pastura le mie pecore. Gli disse terza volta: Simone di Giovanni, mi vuoi bene? Pietro fu rattristato che egli avesse detto la terza volta: mi vuoi bene? E gli rispose: Signore, tu sai ogni cosa, tu conosci che ti voglio bene. Gesù gli disse: pasci le mie pecore. La domenica dello stesso giorno della risurrezione di Gesù, i discepoli erano in casa a Gerusalemme. Dal nulla Gesù apparve loro, e anche è successo lo stesso una settimana dopo. Essi erano ancora scossi e non hanno obbedito a ciò che Gesù gli aveva comandato, ma sono tornati al loro vecchio stile di vita. Infatti Pietro disse agli altri discepoli che sarebbe andato a pescare, e gli altri lo seguirono. Il precedente dialogo tra Gesù e Pietro si è svolto sulle rive del Mar di Tiberiade, un altro nome dato al Mar di Galilea.
a 200 chilometri da Gerusalemme. Probabilmente si erano scoraggiati ed erano tornati ai loro vecchi ruoli perché non avevano prospettive, anche se sapevano di essere chiamati a compiere l'opera di Dio. I discepoli trascorsero la notte in mare e non riuscirono a pescare nulla. Gesù quella mattina apparve sulla spiaggia chiedendo se avevano qualcosa da mangiare e loro risposero di no. Allora Gesù ordinò loro a gettare di nuovo le reti e subito obbedirono e presero 153 grossi pesci. E quando arrivarono alla spiaggia, Gesù aveva già preparato qualcosa da mangiare: pane e pesce sulle braccia. I discepoli erano scoraggiati, delusi, stanchi, affamati, dopo di aver lavorato tutta la notte. Inoltre, non avendo preso nulla, non avevano nulla da mangiare. Sembra che niente stesse andando bene per i discepoli. Poi Gesù apparve e compie il miracolo della pesca, ma soprattutto portò una parola trasformatrice nella vita di Pietro. Nel nostro testo troviamo il modo perfetto in cui Gesù tratta coloro che potrebbero attraversare circostanze scoraggianti in un momento della loro vita. Quella mattina Gesù aveva già preparato pani e pesci per la colazione dei discepoli. La prova che non c'erano italiani tra i discepoli è che la colazione non c'era cappuccino, cornetti o spremuta, cosa così, no? Ma lasciamo questo, ok? Gesù fece un miracolo e i discepoli presero molti pesci che avrebbero potuto fruttare loro un sacco di soldi. Questo ci fa capire come il nostro sostentamento viene da Dio. Il Salmo 127, 2 dice: invano vi alzate di buon mattino e tardi andati a riposare e mangiate pane tribolato. Egli dà altrettanto a quelli che ama mentre essi dormono. E spesso guardiamo alle circostanze e vogliamo risolvere le cose a modo nostro, secondo le nostre capacità e competenze. E invece dobbiamo confidare solo in Lui e obbedire a Lui, perché è Dio stesso che ci fornisce il sostentamento. Dopo aver dato il cibo ai discepoli, Gesù ci tenne a precisare quale sarebbe stata la missione di Pietro: pascere le pecore di Gesù, nutrendo con la parola di Dio coloro che credevano in Lui. Il nostro Signore Gesù ci ha chiamato e ha dato a ciascuno di noi una missione: essere Suoi fedeli testimoni, annunciare il Suo Vangelo e fare discepoli. Agapao e Fileo.
Queste due parole sono parole greche che significano amore e sono sinonimi. Furono tradotte con le parole mi ami e ti voglio bene dal nostro testo. Ma in aramaico, la lingua parlata da Gesù, la traduzione sarebbe mi ami e ti amo. Come si legge nello stesso testo, nella versione Nuova Diodati, un'altra buona versione della Bibbia come la nostra Nuova Riveduta. Leggiamo. Dopo che ebbero mangiato, Gesù disse a Simon Pietro: Simone di Giona, mi ami tu più di costoro? Le rispose: certo, Signore, tu lo sai che io ti amo. Gesù gli disse: pasci i miei agnelli. Le chiese di nuovo una seconda volta: Simone di Giona, mi ami tu? Gli rispose: certo, Signore, tu lo sai che io ti amo. Gesù gli disse: abbi cura delle mie pecore. Gli chiese per la terza volta: Simone di Giona, mi ami tu? Pietro si rattristò perché per la terza volta gli avesse chiesto: mi ami tu? E gli rispose: Signore, tu sai ogni cosa, tu sai che io ti amo. Gesù gli disse: pasci le mie pecore. Gesù chiede a Pietro 3 volte se lo ama e Pietro a sua volta risponde sì 3 volte. E Gesù conferma qual è la missione di Pietro: pascere le sue pecore. Forse perché Pietro rinnegò Gesù 3 volte, lui lo confermò al ministero per 3 volte. Nella prima domanda, Gesù aggiunge: mi ami più degli altri discepoli? È probabile che Gesù stia confermando anche qui l'autorità del leadership di Pietro, perché questo dialogo si è svolto davanti agli altri discepoli. Ricordiamo infatti che Giacomo e Giovanni chiesero un posto importante nel regno di Dio, volendo essere l'uno a sua destra e l'altro a sua sinistra. Ma Gesù scelse Pietro come guida della Chiesa di Gerusalemme e leader degli apostoli. Giacomo e Giovanni si sottomisero. Senza l'umiltà nel cuore, la sottomissione alla leadership che Dio ha posto per guidarci diventa impossibile. Un altro punto cruciale di questo dialogo è la conferma della missione di Pietro. Viene detto 2 volte di pascere e una volta di pasturare, che essendo sinonimi significano la stessa cosa, ovvero dare il cibo spirituale, che sarebbe la parola di Dio, ma anche prendersi cura, proteggere, guidare. Queste sono tutte le funzioni che un pastore deve svolgere. In primo luogo, Gesù dice di pascere i miei agnelli, ovvero le pecore più giovani. Questo può significare il prendersi cura dei nuovi convertiti, ma Gesù afferma di stare altrettanto attenti a tutte le pecore in generale.
Dobbiamo anche essere consapevoli che il ministero pastorale, il pastore non pasce le sue proprie pecore, ma gli agnelli e le pecore di Gesù. Perché ha detto: pasce i miei agnelli e le mie pecore. Qui possiamo vedere chiaramente quale deve essere la giusta motivazione che Gesù esige da Pietro: l'amore per Gesù. Questa non è una motivazione sbagliata. Non è per quella motivazione che ci si aspetta di ricevere ricompense terrene. Non è quella motivazione egocentrica basata sulla promozione dei talenti personali o sulla competizione per migliori posizioni all'interno della Chiesa, tanto meno quella motivazione che mira a compiacere gli altri e spesso per paura degli uomini o delle circostanze. Gesù si aspetta quindi che ognuno di noi che riceve la missione gli dia testimonianza e annunci il suo Vangelo. Non troveremo altre motivazioni migliori per compiere la missione che Dio ci ha affidato. Non ci sono pesi, paure, impedimenti o difficoltà nel svolgimento dell'opera di Dio, perché l'amore è perfetto e se svolgiamo la sua opera per amore per Lui, il nostro ministero è genuino e quindi sarà più efficace. La nostra eterna gratitudine a Gesù per essere morto al posto nostro, donandoci salvezza, ci aiuta a nutrire questo amore per Lui. Dovremmo amare Gesù perché sappiamo che Lui ci ha amato per primo, ma ricordando che l'opera è sua, le pecore sono sue e anche noi siamo suoi. Tu sai ogni cosa. La risposta di Pietro alle 3 domande di Gesù era sempre la stessa: Signore, tu sai che ti amo. Tu sai che io ti amo. E nell'ultima risposta era triste perché Gesù insisteva. Così ha aggiunto: tu sai ogni cosa. Qui vediamo Pietro che conferma la divinità di Cristo e implica che Gesù era Dio, affermando uno degli attributi che appartiene solo a Dio: la onniscienza. Infatti Gesù incarnato era uomo e Dio allo stesso tempo. E così Pietro chiarisce ciò che sapevano anche tutti i discepoli che erano con lui: Gesù è onnisciente. E questo è vero perché Gesù sapeva dove si trovavano la prima volta che apparve ai discepoli e anche la seconda volta. Gesù sapeva che gli apostoli avevano così tanta paura che i giudei potessero trovarli da percorrere 200 chilometri, arrivando a pescare fino al lago di Tiberiadi. Gesù sapeva che avevano lavorato tutta la notte senza prendere un solo pesce. Gesù sapeva che erano molto affamati a quell'ora della mattina e sapeva quale fosse stato lo stato d'animo di Pietro in quel momento. Gesù conosceva la parola giusta di cui Pietro aveva bisogno per guarire il suo cuore.
per trasformare il suo carattere in quel preciso momento. Gesù sa tutto quello che ci sta succedendo. Lui sa quali sono i nostri stati di animo e le nostre motivazioni per seguirlo e compiere la sua missione. Darò qui alcuni esempi pratici di motivazioni a partire di quella in cui la persona si aspetta ricompense materiali. Ho visto molte persone fare questo, associare le loro conquiste materiali al fatto che questa è la volontà di Dio, arrivando addirittura a gridare: questo è il mio Dio, quando comprano un cellulare di ultima generazione, o quando fanno un viaggio da sogno, eccetera. Ma secondo la Bibbia, il contesto di prosperità è diverso di questo. È quello di chi fa prosperare nella fede, negli studi, nel lavoro, nel matrimonio e così via, in tutti gli ambiti della loro vita. La egocentrica. Una volta ho sentito che un membro della Chiesa, il cui figlio non voleva venire in chiesa, aveva chiesto al pastore di permettere al figlio suonare la batteria. In questo modo la madre sperava che il suo figlio si convincesse a frequentare la chiesa. Ma questo è un approccio sbagliato, perché nutre l'ego di una persona e non il suo carattere e la sua relazione con Dio, che sono ciò di cui ognuno ha davvero bisogno. La cosa più importante non è la posizione che si occupa, ma avere un carattere sano e modellato da Cristo. La motivazione reattiva. Per un certo periodo della mia vita ho vissuto come Pietro agli inizi del suo cammino. Volevo compiacere i miei leader di chiesa, cercando di essere un buon membro, ma allo stesso tempo non volevo essere disapprovato dai miei compagni di scuola o di lavoro, che non erano cristiani. Ho avuto dunque molte difficoltà nel cercare con le mie forze di essere sia un buon cristiano che un buon compagno di scuola o di lavoro. Nessuno mi aveva ancora insegnato che vivere la fede in Cristo Gesù significa vivere senza maschere, ad essere liberi dalla prospettiva terrena e di voler piacere a tutti, motivati dall'amore per Gesù. Con questa motivazione la missione che dobbiamo svolgere diventerà più leggera. La missione che Gesù ci ha dato sarà sempre quella di relazionarci con le altre persone. E spesso incontriamo persone difficili, con un pessimo carattere, senza fede, poco istruiti, ingrati, ingiusti, eccetera.
E quando li guardiamo potremo pensare: io non lavoro con questo tipo di persone, mi rifiuto di aiutare una persona così che spesso non vuole nemmeno essere aiutata. Ora, se guardiamo le persone, se guardiamo le difficoltà, se guardiamo alle circostanze, ci scoraggeremo. Ma se ci ricordiamo di Gesù, se poniamo lo sguardo su Gesù, che è l'autore e compitore della nostra fede, se ricordiamo tutto ciò che Egli ha sopportato per noi sulla croce al Calvario, allora potremo riempirci d'amore per Lui e compiere la missione che ci ha affidato. Ora, sappiamo che tutte le cose cooperano al bene di quelli che amano Dio e quali sono chiamati secondo il suo disegno. Romani 8:28. In conclusione, Gesù sa esattamente tutto di noi, tutto. Conosce le nostre debolezze, le nostre paure, i nostri difetti. Lui sa perché ci ha chiamati a svolgere la sua missione. Conosce tutta la nostra storia e conosce la nostra situazione in questo momento e le lotte che stiamo attraversando. Ma Lui è Emanuele, è il Dio con noi, ha promesso di essere con noi ogni giorno. Egli ci sta preparando e attrezzando per svolgere la sua missione. Egli sa che se noi svolgiamo la sua missione per amore, non saremo efficaci nella nostra chiamata. Allora, pensiamo un po' alla nostra reale motivazione nel compiere la sua opera. È per amore? È per amore? Possiamo pregare un attimo? Marchino.